Staremo e delle nostre nozze parleremo. E a che ora verrai?
misura di ciò, mio bene, addio. Eccolo già partito, oh come corre poveretto, non per se mi vuol bene, ma gliene voglio anch'io. Orso vediamo se il desinare è pronto, e il lampo prezio, hai allestito il pranzo, è tutto pronto, è bravissimo davvero, vanno che io vengo. Di poterne acquistare. O muse,
muse, assistete una volta il vostro vate. Ho tanto camminato che non ne posso più. Son stanco morto e vorrei riposarmi. Appunto questa è un'osteria. Ah, se potessi volentieri un boccone mangerei, ma senza soldi come far potrei? Coraggio qui ci vuole e furberia. Ehi, dico, chi è il padron dell'osteria? Che comanda, signor? So piacer dirlo. Avete qualche cosa da mangiare? Tutto quel che comando. Ho buona polleria e buon vitello, una buona frittata di cervello, un tocco di alemelle in fricassè, un arrosto di uccelli e buone quaglie, ed anche un umidetto di regoglie. Ehi, quanta roba! E la polenta l'avete pronta? Signore, in casa mia non se ne fa. Casa vostra? Che forse la padrona siete voi di tal luogo? Appunto io sono, se mi hanno a comandare mi comandi. Cospetto è un bel tocchetto. A quel che vedo, costui un gran schiantato. E come vi chiamate? Rosina, i suoi comandi. Siete nubile? Oppure maritata? E a me che importa? No, no, volea saperlo. E ben signore, se volete sapere tutto il fatto, son vedova e di giova soddisfatto. Vedova? Sì, signor, or so parlate, e quello che volete mi ordinate. Donna, non vidi mai di te più bella, che al sole vederti mi si sveglia in cuore un certo non so che crudele amore, solopra quella della tua scarsella. Questo è matto davvero, signore, io vado. No, no, bell'idolo mio, non te ne andare, ed il resto ti prego di ascoltare. Gentile e generosa vedovella, cantare a te vorrei con gran fervore l'alte tue lodi in ver degne d'onore, ma la mia pancia è vuota, poverella. Oh, non posso più, signore, addio. Fermati per pietà, o cinzia amata. Signor, che impertinenza questo amore! Ebbene, io ti dirò, Lucrezia ingrata, non vedi in me Tarquinio che ti priega e a tale intercessor questo si niega? Io non capisco niente. Ed io mi spiego meglio. Ho una fame, ma fame da leone. Grazio, ma il fatto non sta lì, sta che la luna quest'oggi ha fatto eclissi alla mia borsa e non mi trovo in tasca neanche un soldo. E senza soldi, oh amico, non si mangia, serva sua, serva sua. Ah no, Crudel, non lasciarmi così, ch'io vengo meno. Ti canterò gli amori di Diana col bel endinione, e ti canterò Coloandro ed il meschino, e ti canterò il guerrino, ti canterò Partenope e Medea ed il monte Parnaso e Citerea. Siete forse poeta? E ancor non senti l'odorifero rumore delle muse che m'ha ridotto in questi estremi affanni. Caro signor, voi siete un barbagianni? Mm.
che pietà non senti al cuore? Che pietà non senti al cuore? Veramente, veramente una sinaccia, da doverla disprezzar. Veramente, veramente una sinaccia, da doverla disprezzar, da doverla disprezzar, da doverla disprezzar. Dolce, ma guardato, si va guardato, mi da certo da mangiare. Ciò che di mattina presto fosse fatto ogni affare, e
ed al ritorno mio sia pronto e lesto. Pellegrini.
sento, un certo vuoto in seno, ad ogni piacer mi sento, un certo vuoto in seno. Vorrei spiegarlo appieno, ma non lo so, non ho sperar. No, non lo so, non lo so, non lo so sperar. Ma per piacer mi sento, un certo vuoto in seno, vorrei spiegarlo appieno. Signora, buoni, buoni, davvero a meraviglia. Pascia vi voglio dare, un omiletto fatto con le mie mani, e un po' d'arrosto. Siete contento o no? Come volete. A pagare vi voglio. Ora subediamo un mezzo bicchieretto in compagnia. Io non bevo a quest'ora. Ed io vi prego di farmi un tanto onore. Come volete. Touché, madame. Che cosa dite mai? Touché, touché. Beviamo alla francese. Facciamo pure. Troppo cortese. La femmina alla vite è assomigliata. Bella si fa se all'arbo resta unita. Ma se non è con l'arbore accoppiata, rimane al suol dal passegger schernita. Quella vite tu sei, Rosina amata, e l'arbore son io, dolce mia vita, e... Padroni riveriti! Oh, mio Riccardo, benvenuto quest'oggi un po' più presto! Sbrigato dagli affari, venni a trovarti! Ti ringrazio, mio bene! Chi è quell'uomo? Un poeta spiantato! Io credo che costui sia l'amoroso, e per questo, Rosina, vista la faccia illanguidita e bella, non cadde, non precipitò di sella. Ma scopriamo terreno. Le son servo, signore. Oh, mio padrone, in grazia favorisca, egli è un poeta. Tale mi partorirono le muse. Io credo che avrà scritto dei poemi, sonetti, anacreonti,
antiche canzoni e ancor dell'altre composizioni. Amico mio, ho stampato il non plus ultra. E per teatro avrei scritto qualcosa? Non mi son dilettato. Come? In teatro non ho mai cantato? Figlia mia, che cantare! Io ho il poeta. Solamente una scena mi ricordo che feci per un buffo a Pompeiano. Ma voi ridete, cosa mai vi credete che sia qualche poeta canta storie? Attenti e udite la forza della scena. Orso parlate! Che attenti noi staremo, non dubitate. Senti, amico, e senti bene, che gran scena è questa qua. E se bravo dir conviene, lei signor deciderà. Dove avvedersi in teatro questo buffo ingarbugliato, che fra quattro personaggi dove volgersi non sa. Dove volgersi non sa. Qui la donna la carezza, ed il buffo dello sta. Viene il padre con fierezza, ed il buffo tace là. Mentre va per voltar faccia, un nemico la minaccia, se scappar va tutta fretta, le scennante una scoppietta, ed il povero cantante corre indietro, corre innante. Si confonde, si nasconde, e non vola la scappa. Si nasconde, si confonde, e non vola la scappa. E non trova la scappa, e non trova la scappa. Tale appunto il caso mio, tale appunto il caso mio, lo capite che nemmen io so da dir la verità. Circa il basso, color mi piego, circa il basso, color mi spiego. Perché adesso, perché poi, perché quello, ma lasciatemi parlare, ma lasciatemi parlare. Qual amico mi deride, la rosina mi corbella, e la testa poverella, per le poste se ne va, sì, e la testa poverella, per le poste se ne va, per le poste se ne va. Dove a vedersi in teatro questo buffo, cica buffo non mi spiego, questo buffo ingarbugliato cica il fatto, cica fatto non mi spiego, perché il buffo fa la donna la carezza e il vecchio, perché adesso perché poi, perché quello perché voi, cica fatto non mi spiego, perché adesso perché poi, ma lasciatemi parlare, ma lasciatemi parlare, ma lasciatemi parlare, ma lasciatemi parlare. Qual amico mi deride, la rosina mi corbella, e la testa poverella, per le poste se ne va, sì, e la testa poverella, per le poste se ne va. Cica buffo ora vi prego, cica fatto ora vi spiego, perché adesso perché poi, ma lasciatemi parlare, quale amico mi deride, la rosina mi corbella.
per le vostre se ne va. Cicca bufala, mi prego, cicca fattore, mi spiego. Perché adesso, perché poi, ma lasciatemi paga. All'amica mi diarina, la Rosina mi corbella. E la testa poverella, per le vostre se ne va. Per le vostre se ne va, per le vostre se ne va. Si se ne va, si se ne va. Thank you.
Gira intorno al lume, lasciai qui il mio fagotto. Eccolo là, in questo sì davvero io posso dire omni a me comporto. Ma qui non v'è nessuno, Rosina le certo sarà andata a spasso con Don Chisciotte. S'è fatto intanto notte e il povero poeta questa volta non sa dove dormire. Alemen trovassi anche una botte, sarei il secondo filosofo d'Atene. Uibò, è qui quel che cercavo. Oh sì, meglio di qua non posso stare per non esser veduto. Jupiter, grazia sago, ho ritrovato un piccolo stanzin da disperato. Thank you.
così mi burlerò, e così mi burlerò. Riccardo,
zecco all'odor si delicato. Curioso ed affamato, vengo fuori anche a guardar, vengo fuori anche a guardar. Qui si cena, o giusti dei, deporgete ai denti miei qualche ossetto morbide. O giusti dei, deporgete qualche ossetto per poterlo rosicar, per poterlo rosicar. Guardo, cerco, la trovo. Zitto, zitto, ho ritrovato, ho ritrovato. Questo è un piatto delicato, e così potrò cenar, e così potrò cenar, e così potrò cenar. Se non è più di farmi sentire qualche dolce qui dentro che parla, è sembrato da dire, credi strano piuttosto sarà, credi strano piuttosto sarà. Zitto zitto si batte alla porta, si batte, si batte, si batte, si batte alla porta. Quella notte
ma il mio tabacco m'ha rovinato, senza volerlo ho stranutato. Ed ecco il fatto, di più non so, di più non so, di più non so. Temerario, bugiardo, bugiardo! Io ve lo giuro che questa è la verità. Thank you.